Gioia di vivere, immedesimarsi con la natura, abbandonarsi alla carezza del vento, del sole, gioia di vivere, ridere, giocare, godere della propria giovinezza, gioia di vivere, correre in vespa, essere felici insieme. Voglio la Vespa! Per sentirsi giovani, Vespa. Per i giovani, Vespa. Geri, Geri, Vespa! Geri, Geri! Let's go! Shave! Shave! Shave!